Io farei un pezzo, ti va bene, una roba molto di percussione, eh vedi che anche tu però, eh, anche tu però, anche tu. Facciamo galimba di luna? Allora comincio io, comincio io, piano piano. Vi piace? Sì! Vediamo? Vediamo, eh, ma cosa? Sì! Vediamo, eh, ma cosa? Vediamo, eh, ma cosa?